vota come vota ma dai non essere ridicolo non votare ma per favore un voto non conta niente ma intanto tanto non serve a niente quando non lo so se vado forse succede qualcosa se non ci vado perché si potrebbe un caffè perché se serve a qualcosa magari vado scherzando prima certo che vado non ho nessun dubbio vota vai a votare vai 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 a votare e vota